Microfono Cassa Basso E... La Robi La Robi Questo E E E Club Network Club Network PURCA In console Roberto Natale DJ Mixato da Bobbit DJ Bobbit DJ La musica Le Emozioni Le Emozioni Di Roberto Natale DJ Mixato da Bobbit DJ Apricena Cover Festival Apricena Cover Festival Apricena Cover Festival Dopo il grande successo dei Moda Conclude la sua rassegna di cover Con un'altra mega serata Un'artista che fa sognare tante gente Arrivano ad Apricena i Concetto Logico Di Concetto Logico Viaggio Antonacci Cover Band Il primo settembre 2012 Hanno infiammato il pubblico di Apricena Il primo settembre 2013 La storia si ripete La storia si ripete Musica, Colori, Atmosfera Magica Atmosfera Magica Apricena Viale Aldo Mori Inizio concerto ore 21.30 Info e prenotazioni 347 19 9755 Oppure 347 93 08 736 1 3 2 1 Zero 3 3 2 3 4 6 6 8 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 11 14 12 13 13 15 15 16 16 16 17